veramente bellissima. Una città senza disoccupazione, una città senza latrocinie, senza tutta sta politica qui che non è buona a niente. Più pulita. È una città che vorrei un po' più organizzata verso i giovani, che ci siano magari un po' più punti dove i giovani possono confrontarsi, dove i giovani possono magari passare del tempo in una maniera un po' più tranquilla. È un'altra città, non questa. Città che vorrei, lavoro per i giovani soprattutto, perché il problema più grosso sono i giovani che stanno senza lavoro. La città che vorrei, sicuramente una Civitavecchia con più lavoro. La città che vorrei, diciamo, sarebbe un sogno utopistico. Sicuramente con un'amministrazione come questa che sta frenando di tutto, a partire dal commercio. L'unica cosa che manca secondo me è un po' di turismo per i giovani. Stabilimenti, perché potremmo vivere benissimo. Sarebbe tante belle cose, ma l'Eldorado non si può avere, non ce la fa niente. Vorrei una città magari che non sia più schiava di servitù che ci sono in questa città. Vedi la centrale, vedi ora la lotta che stiamo facendo per l'inceneritore. Vorrei una città magari con un po' più di turismo, con nuove attività, nuove iniziative. I servizi, la spazzatura, i servizi ai turisti. La città che vorrei. Vorrei una città più vivibile per i civitavecchesi. Sicuramente la nostra carta d'identità non è buona per quanto riguarda i croceristi, dovrebbe essere fatto qualcosa in più. E poi molto inquinamento tra l'altro, tra la centrale, il porto, poi questo inceneritore di cui si parla. La città pure più pulita, meno inquinata. Il turismo già si sta sviluppando molto, penso che poi in definitiva il desiderio principale è quello. Più chiara, in senso che darebbe lavoro, che ci sarebbe un po' più di pulizia, di tutto e di più. Che la burocrazia venisse snellita soprattutto, e che ci fosse un po' più di giustizia sociale. I pareri del popolo, il cosiddetto Vox Populi, Vox Dei, non c'è più. Stiamo vivendo sotto una cassa chiusa che non ha alcun interesse a far progredire la città. Civitavecchia? Purtroppo ogni paese è usanza sua. Partiamo dal Civitavecchiese, la razza del Civitavecchiese, che è un po', diciamo, un po'... come possiamo dire, chiacchierona, dai, diciamo un gergo, un po' chiacchierona. Forse dobbiamo, come dicevo, sfruttare meglio il litorale. È zozza, non c'è una striscia pedonale, ogni buca che c'è ti mette una transenna e la colpa è di quell'altri. Sarebbe bellissima così effettivamente com'è se soltanto riuscissimo a mantenerla. Manca il sindaco che le palle.